Regà non abbiamo le uscite però di Ground Zero Lo impariamo sul momento Allora Google, allora Ground, Zero Guarda che va a vedere già le uscite Bravo, che maiali Siete dei maiali, proprio la voglia di scoprire cose zero La voglia, guarda come scopro infatti Ho già su Google Siamo al laboratorio della Terra Group già Allora, alto volume Aspettami un attimo, scusami Che cazzata Oh, passi sotto di noi raga Fermo, audio Io non sento niente Allora mi sa che No, erano i vostri bug No ragazzi ho ritornato i bug No, Nikita Figlio di puttana È qua comunque, questa è la banca Sì a Tarbank Non entrate C'è un bitcoin con una mina Ma che scherzate Ma c'è un bitcoin con una mina Ma sei morto? Bro, sì No, vabbè, io non ci credo Non ci credo Vai dritto così Vai a destra Mi trovi in fondo a destra Non è che salto in aria Salto in aria se entri Sono esploso Sai cosa fa ridere, Joe? Che poi hai sbloccato un achievement Sì, welcome to Tarkov C'è una mina lì Sono esplodato Vai, vai Vai, aliena C'è un bitcoin Broder, c'è un bitcoin Guarda Ma dovrebbe essere già esploda la mina comunque Pagata, una Lutto George Bello la WS ragazzi Vai Stiamo mai a Mercom raga Venite qua dentro Se dovete prendere la roba Ragazzi stanno finendo qui dentro Qua dentro Ci vogliamo andare Vai, vai Sto proprio qui davanti, libera Peccato del vaulting Ma c'è schifo Aspettate che mi sto tirando un penkiller Davvero una merda Ottimo call Sto entrando Lo dentro Arrivo, sto subito dietro Mi sa che sono sotto Di nuovo Scusami dove hai spaccato il vetro Guarda qua Entrate in un corridoio Non c'è nessuno Esco io da voi Esco io Sotto Ma bello come si può vedere qua sotto Siamo passati prima Eh sì Già con TBL maiale È qua allora Aspetta il cionino da te Dove ci stiamo incastrando Vado Passi sulla sinistra Audio un secondo Faccio venti di ludare Ma ha senso che noi proseguiamo qui sotto Invece di tornare su e andare nell'altro edificio Abbiamo andato a quello della terra Andiamo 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 Ma perché ci dobbiamo ficcare qua coi ratti? Scappa Strada Non lo so No no Non ha girato noi No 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 Qua si scende Che do porto Droppato Un'altra a destra pure Droppato Un'altra ancora Merda dovevi caricare Grazie di bar Stannata Era una mina mi sembrava Prendo la cappa Usa il volante È civile Quello di prima L'è no C'è uno C'è uno in fondo In fondo in line A destra Nell'angolo a destra Corro verso il bus C'è uno in line In fondo L'ho visto L'ho visto L'ho visto anch'io Vai Vado L'ho visto Droppato Bravo No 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 Ancora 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 C'è un'altra Un'altra Sempre lì Nella stanza Sì sì È vicino C'è uno scav Che c'era con me Droppato lo scav Grazie Puscio Ancora nella stanza Verò Cento per cento Non ho visto uno scappare Cadaveri Sono incastrato Cristo Questo non è questo Cento per cento Destra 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 Lato destro Si sta curando Si sta curando Andiamo Perito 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 Fatto Fatto Ti devo curare Vai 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 Sto curando dietro Comunque zi è esagerato Il rinculo Non esiste più Tieni delle frullate Mamma mia Io l'ho frullato Quello lì sdraiato Mi sono un po' rotto il cazzo Guarda questo è bel bitcoin In fondo in picca Droppato Vado a vederlo Che non vuol dire che le spawnano a fianco Arrivo di Sapete che mi sei? Non è morto Forse Come non è morto? Anche se l'ho visto dropparsi Lo hittate davanti a me? Non vedo C'è un'altra a destra pure C'è un'altra pure a destra C'è un'altra a destra C'è un'altra a sinistra Dov'è stato quello a sinistra? Subito a sinistra Qui al muretto Troppo lo zaino? Lo senti? No Sì Ci vado Fa il culo Ah no Su due E' qua a sinistra C'è un altro Lo dietro Non lo vedo Aspetta torno indietro Sembra Non li vedo Mi devo tagliare il sanguinamento Uno è in fondo In fondo Validante è morto? Sì Mi devo tagliare il sanguinamento pesante È attaccato a me Tu mi riesci a vedere se ti picca? Sto zellando No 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 Sto zellando Ok Se me lo colli riesco a vederlo Sei in fondo ancora vero? Droppato uno L'altro accanto a me Sta curando Arrivo Droppato Bravo Vaffanculo Vuoi parte Coglioni Controllo Mi state dicendo che hanno piccato da lì in fondo? Sì C'ha la K12 Quello ha piccato da lì Audio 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 per favore Erano tre Comunque quello in fondo non me lo poteva aspettare L'avevo sentito camminare Sei tu che corri? Sono sulle scale Devo droppare al volante un armor Le hai droppate tutte e due No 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 Non ho droppato nessuna delle due E' indossatela intanto E' indossata No Aspetta c'è il cartello delle mine Non mi fido Sei che ti muovi? Sì sì mi sto curando Oppure che mi vedano Capito solo per quello Sì bomba Un iludo Mamma mia che push da cane che gli ho fatto Ce n'è uno che ha preso un bel head Due Io ho ammazzato due Il pick è stato un po' in regola L'ho fatto tipo Elena stacce Elena stacce Stati tu sei fermato a guardarlo Io te l'ho detto maestro Non devi parlare Porti sfiga Non mi credi Stacce Vado a lo dare C'è la moto alla disdon qua Allora Questo è il push Gli hai fatto C'è proprio Sveglie Passi Ligno No Scusami Mi hai visto come stunnano i passi Perché non Mi piace in mente Una madonna Vado a giudare l'altro Mamma mia Mi hanno tirato comunque una trombata al maestro Poverino Uff Bianco come si chiama Bianco Gabriel Io devo Vado in là Fratello Vuoi un berkut Cos'è Cos'è No Te lo porto Sì ora non lo vuoi No Beh allora Butto Al centro mappa Almeno lo lutano Dobbiamo andare a trovare le fisse Però C'è un M4 Lo vuoi? Ma in realtà no Perché non lo prendi Scusami Lo prendo infatti Questa mappa è una mina Comunque Vai Andiamo Piccolo dettaglio Ma la mia roba? Oh merda Giù Eh ma io non ti riesco a riportare niente Cioè come faccio Andiamo se io riesco a portargli qualcosa Ma c'è ancora l'MP5 lì no? Eh sì Eh guarda Guarda che colpo mi ha fatto A stasera Sì sì Ma guarda Eh pure io l'ho trombato Eh guarda dove ero Eh pure lui è morto così Scusi ma te hai preso una tappata Di quelle brutte Eh sì Tassa? No Sto attacchi Che gli hai preso zì? Devo prendere qualcosa? No 0 0 Non ho preso niente Il metto è mio Eccolo lì Mi riesci ad aiutare Per la roba zì? Eh che come ti aiuto? Ah Dio Cristo Ma guarda che basta bustargli Sì sì Se intendi per discardarla Sì ti posso dare una mano Elina l'armatura ti serve? Perché io non ce la faccio a portarla Eh se la baghi almeno Se la posso buggare? Bugga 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 Mi rifaccio al volumbraccio Non c'ho due a voi Senta Devo capire dove buttagliano Oh passi passi Jump jump da me Sotto? Non lo so Corsa Visto? Da me? Sotto da me? Dove sei? Di fronte a me Verso dove correva alienato? No A destra del corpo d'alienato Io prima ho saltato due volte però eh No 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 È davanti a me Gio È davanti a me Non siete Non so dove sei davanti Allora Ritornando sul corpo del maestro Non devi svoltare a sinistra Ma è dritto per dritto C'ho un picchia insane Hai mirato tu? Occhio che ci sono pure io però Sei tu questo? Probabilmente sì Lo sento Sto camminando È droppato È droppato? Sì sì È droppato? Sì sì Zia St'arma è un cheat Per favore provala Che cosa? È la K12 Costo un uomo e un cheat Ma tutte le armi sembrano un cheat No sì È assurdo Sono andando avanti Sono andato a cercare un posto dove inculare la roba dell'alienato Vai vai Quanto c'ha di recoil sta roba? 67 No Ho sparato silenziato Sì non riesco a trombo a un punto dove nascondergliela Indosso la capo Quello ha ucciso un altro player No ha luttato No no Quel commando è Vabbè sì l'ha luttato Sì Ah ha legato questo Dai liquid cazzo della prende Codo 025 025 Eh non so dove mettertela l'alienato in questa mappa Io sono in fondo in fondo a dove eravamo sponati Vuoi che te la riprendo l'alienato ti cerco un altro posto? No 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 va bene anche lì dai Ticci? Ti sicuro? Sì Stato altri due WS Tornando da te è capo eh Vai vai Eh Il problema è che qua c'è da lavorare Stato scavva chi sta loccando Ti hanno sparato? Sì Scavva scavacello Sicuro? Sì sì scav Il kick è sparito Bro Non esiste più il kick Non esiste Spara questa roba Spara che roba è? No per ora no Non ti preoccupare Andiamo E' inutile che si si dirige Prova le armi Quanto Non te l'accetta mai Sì sì Dei fa la scimmia Assolutamente sì Mi devi dare un attimo però Tranquillo Sto a fare una daffo lì sotto il ponte Se vieni da me li possiamo salire Sono due Uno a destra e uno a sinistra Sei che sta vicino a me vero? Io ho corso verso te Ah ok Vado sul cadavere del maestro Dovremmo salire Se vieni da me Se vieni da me Ritorno indietro Dovi darmi un secondino Eh mi serve il tozzo pure Saltavo tu? No Eh sono loro che saltavo sopra di noi Sono due Ok Vieni da me Mi senti Vieni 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 Ce li diamo da in fondo Eh io ho dovuto Ok Ti devo portare qualcosa? No non è quello È proprio che non recco Perché ho roba pesantissima Ti direi Ti direi O proviamo A resettare O Ho già usato la malacchina Eh che abbiamo Emmercom è dall'altra parte Quando è Emmercom Come vuoi tu Mi la prospettino Non so dov'è Sì vogliamo farla questo Vogliamo farla questo Il maestro Resettiamo Come vuoi tu Perché Se li vuoi fai ta Devo nascondere la roba Andiamo andiamo Eh aspetta un attimo Non ho stamina Sì che stiamo Slowando un botto No è terribile Veramente non mi muovo Sono andato un pelino più avanti Rispetto a te No facciamo cambio Il zaino a spam Lo sento sopra di me Tutti avvicini Sì Facciamo cambio il zaino a spam Sennò Ci fermiamo un attimo Non mi venuto Vai vai Emmercom Dobbiamo tirare dritto Qui sotto Em Un altro corpo Sì Vado a vedere Player player Corsa In alto a destra Questo so io E mi sono mosso Ora No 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 Corsa La mia destra Due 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 Ferro pure Un'ho droppato Un'ho droppato Un'ho droppato Un'ho droppato Occhio dietro Esatto L'ho già droppato Lì Era uno scab Un'ho droppato Questo vero? Beh C'ho pure un'pompa Se vuoi Prendilo Prendilo Il pompa Ce l'ho già Devi prenderlo tu Per uscirla Questa Ne serviranno Delle altre Sicuramente Perché Figurati Se non mette F-Rap Ancora Passi Infatti Non sparano Non lo posso Prendere Non lo posso Prendere Il pompa Io Qui a destra Gli sparano Gli sparano Non c'è più Non c'è più Stamine Non c'è più E' uscita qui Qui da me Tu? No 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 Sto Scendo Achille d'Alto Rush 102 metri a quello Puffo